Sì ragazzi sono Diego Sombrero e ho scoperto come levare questo tronco che non cadeva finalmente perché è una vita e mezza E che cacchio Però fammi parlare il gioco Vibra tutto il controller Vibra tutto il controller una cosa Madonna Eccoli Guarda mi mancava dell'episodio scorso Grazie della vita Che sei che spacchi le rocce con un colpo Rocchi Rocchio Quanti Però c'è i big money Non faccio i soldi con youtube Faccio i soldi con questo gioco Che bella foto Sono immagini incredibili Leggendari Ehi Nick Credevo che neanche in un milione di anni ti avrebbero convinto Ehi Eddie Ciao Sara Oh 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 Hai visto gli animali che sono passati? Una famiglia Vorrei fotografare il nido Torno subito Sara no no Mai è corinne coccoloso Restate qui Sara Sara È troppo vicina C'è le macchinine C'è le macchinine Che se non c'era nel film Questo c'era nel film In realtà Però le macchinine C'erano Ehi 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 Sparagli Proteggono la loro creatura Aia Brutto Porca di quelli per porca C'è cacca che devo costruire Costruiamo tutto Cos'è? mi ci infilo frate non è una buona idea è qui che devo fare ora li picchio che pacche che tirano che pacche che non tirano ciao ciao ma ciao dentro dentro infilati dentro subito bravo vai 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 bravissimo fai le foto fai le foto più foto più foto fai meglio è aia no no eh volevi ce n'hai uno dietro ma non per dire sono uno di vita sono tutto rosso ciao no ti prego un tronco dentro madonna il timing c'è il timing che mi sale hop down e hop e hop il mio personaggio che mi mette il personaggio è fotografia e lui muore perché è così che si distrae un dinosauro con le foto photoshop al fuoco fuoco al campo base no l'acqua fa espandere il fumo usa la terra chi ha acceso il fuoco volevo preparare la cena così era pronta quando voi tornavate kelly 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 non hai idea di quello che succede qui hai fatto il viaggio in roulotte mi concludo qui questo episodio anche non capisco c'è scritto Ingen sul fianco dell'elicottero non capisco ma perché Hammond manda qui due squadre non capisco non capisco ma perché non capisco che non capisco il mi piace Ok, posso concludere qui l'episodio Arrivo al checkpoint No, no, vai Ok, siamo a ridere la sorna Non è il tuo scarpezzio come si sbagneranno E quanto ci godo Non so mutare tanto, guarda Tanto non sai mutare Parca di Ma ciao Chi aveva mai detto? Quando l'ho comprato per la prima volta questo gioco Era figo ma adesso rifarlo Vabbè L'importante è che lo faccia con voi raga È caduto un pezzo in acqua Ma se metto Allora manca un pezzo Vabbè Non ci fanno mancare niente È di car È di car Car di macchina Spacco l'albero a pugno E' ancora occhi Everybody fucking jump Dai Non si è grappata in tempo Oh che schifo Dovrei saltare Ma io qui che devo fare Ah Perché? Tu finis la merda tranquillamente Perché tu finis la cacca tranquillamente? Che facevi tu? Che schifo vai Ma dai Quanto ti costa girare una cacca? Di mammut Vabbè Ci vediamo il prossimo video Ecco un'altra curiosità Tutta da scoprire Oh Stai zitto eh Ciao ragazzi